Ma il merlo non c'è Va bene Aiuto Aiuto Ma capo merlo siete? Boiate, un tavolo non ho asciuto Mi pare che abbia fumato una vetriola, mare, ma ragazzi, sei pieno? Oh, mi ha fatto rendendo un infarto, eh? Boiate Sono un vampiro Ma non pensare male Non succhio persone Non dormo in bare Però anch'io Devo pur mangiare Siamo uguali Mi nutro di animali Sembro cattivo, un po' primitivo Se l'animale è vivo Ops, il sangue gli bevo come al banco Ma faccio un prrrr